Seduto al tavolino di un bar, in compagnia di un calice di vino rosso, di quelli che scaldano perché corposi e fruttati, vedere scorrere al tempo in attesa di un'emozione di quelle particolari, uniche, inebrianti, profonde, non dettate dal volume alcolico del calice, in una domenica d'autunno sotto un cielo grigio, pieno di goccioline di pioggia di quelle sottili e leggere che creano un sé parè, come a nascondere qualcosa quasi fossero lacrime di dispiacere di dolore, di quelle che non fanno male fisicamente ma nell'anima, attendere sorseggiando quel nettare che quel tempo cambi e porti con il sole i colori più nitidi di un arcobaleno carico di meraviglia e di gioia, in attesa di quell'emozione che solo tu puoi riaccendere con il tuo cuore nel bene insieme quel calice divino rosso, tenera metafora d'amore, di un calore colore di labbra schiuse per dar vita in un bacio al tuo unico sorriso. In attesa di te, questa è la voce di Mauro Mazza. Grazie a tutti.